Ecco, eccoci qua, ho scoperto che erano solo dei comandi in croce, ah ecco la appunto per attaccare, erano 4 comandi in croce Cosa stai facendo in giro a questa nuova? Che ti frega? Cioè, è colpa mia se due secondi fa è al giorno e adesso è no Poi questo qua è quello che, prima mi da del gentile dopo mi dice, ma vuoi? Mi siedo, ok, mi siedo, ok Non ho capito nemmeno cosa intende a seguirmi, ma vabbè Mmm, ciao vera abriaca Ok Sì, dai Ok, la guardia è là Non faccio la decina della visualizzazione, vabbè Amen Ecco, se mi si passa l'espressione Appunto, ricapito la nuova dei comandi, erano 2, proprio 2 Cioè, questa storia, scusa, cioè, la vita si è ricaricata, l'intelligenza è aumentata senza fare niente E il mana, quello lì quello che è, sta diminuendo di bestia Questo è, non dovrò capire mai Ah, ecco, per mangiare la X, bene Ok Cosa mi ha fatto questo pane? Una vedata fa, niente Questo qua sta menando il tizio per prendere niente Ah, ah, la sedilegno Allora, io me la, me la, me la batto Aspetta, dov'è che dovrò andare nel deserto? Questo poverino, ah, ecco, ecco chi è che ammazza, allora Hai capito? Che bella gente che c'è qui in turno, cioè Io sto diventando dei pregiudizi solo perché ho un elmo Dalla nascita, allora Giordano, dito Cos'è qua? Deserto? Vai Eh, oh Rega, sono andato dentro il background Dentro un muro, praticamente Ok Sono qui In mezzo al deserto Solo Forever Alone Con questa Asse di legno che dovevo aver regalato Con Gesù vestito di rosso e blu Abbastanza equivoco perché I pantaloni sono rossi I pantaloni, scusate Ignoranza Sta camperando qua Da lontano sembra che dovrebbero che sia io Chi sia che lo prende Vai Un perfetto equilibrista Tra l'altro c'è Magnetizzata la sua mano Perfetto Va che bravo, va che bravo Va beh Ne pratiche di Gesù Qua Ma voi Questo qua dovrebbe essere il re di Zelda Non lo so Un po' di Zelda Non lo so Davvero Cioè Tra l'è che No, davvero Cioè le dimensioni della bocca Praticamente Hanno usato paint Per animare la bocca Cioè Non ho ancora trovato una risa decente In cui potessi mischiarmi La vita è calata di nuovo L'intelligenza al massimo Vabbè Questo sarà perché ho parlato con Gesù Ma vabbè Ho trovato una trassa di legno La posso lanciare Cos'è quello? Cos'è? Sembra un Un pacchetto di fiammiferi Un mattone O qualcosa del genere Devo lapidare qualcuno Vediamo un po' È un mattone Per cui Vorrei sconare un corpo Al corpo più decente Sì Gesù Non devo Cosa sta facendo? Certo Capito tutto Kenny West Mettono le frasi giustamente Dei rap Certo Certo Ah Vediamo un po' Che armi ci sono In questa Magnifica Locaica di mare Vicino al Ecco Quello là Ha battuto la testa contro La roccia È morto Questa specie di Vecchio Babbo Natale Santo Klaus Santo Klaus Ma I vestiti sembrano quelli Del vecchio Babbo Natale Cosa c'ha? Sete C'è Che stiamo sta facendo? Ah Goku Goku Ciao Goku Dai Aia Oh Ma sono abbracciato qualcuno Bastardo Vieni qua Dai Vieni qua Dai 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 coi soldi Dai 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 tu Sono un nano E non mi puoi prendere Sono un nano E sono molto forte Ti ho un calcio di maroni Che ti Che ti stendo Dai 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 Che Che Dai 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 Vieni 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 Vediamo se riesci a avvennare il nano Eh Che di stessi forze Cavolo Sei resistente No Per voglio ho colpito lui Bravo Bel colpo idiota Ciao Goku Come va? Non ti preoccupare No No La guardia no La guardia no Basta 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 Vado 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 Dove vado però? Cioè è tutto bloccato Tiveria Allora Sassi Goku Guardia col coltello Soldi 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 I want big money Big money Big money I want big money Magari c'è qualche povero qui intorno Che Cos'è quello? È un coltello? Cos'è questa? Ah martellino Mi sono un po' illuso Vabbè Niente Sempre meglio Di niente Finito con la lancia Ma che cacchio Non capisco cosa devo fare Adesso Andiamo Ne stava Ne stava Andata a Tiveria Non so C'è Non c'è altro modo E già qua Tutto Togliamo il fatto che Sono già stato fortunato Che non mi abbiano detto Che diavolo stai facendo Solo col martellino in mano Col martellino in mano Non so Perché l'idea di questo gioco Già Come avete potuto vedere Il tizio Cioè Ho abbracciato Goku Questa specie di Goku La nero L'ho abbracciato E questo qua Mi ha preso la calci Vabbè Manco ce l'avessi con lui Spada Spada Voglio la spada Voglio la spada Spada Voglio la spada Voglio la spada Ma non mi ferrà più nessuno Gesù Oh ciao Gesù Ma cosa sta scrivendo Sì Sono felice di averli trovato Sono stato capace di pensare Di non pensare Di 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 non pensare Le parole che si sono cambiate Nel deserto Voglio che mi insegni Cosa stai facendo Voglio che mi dici Che lo stai facendo lì Non Credo che il mio destino Sia Non ho letto Scusa ma questo è il mio destino Devo Prendermi con delle Pecorelle smarrite Di Israele Nel senso che Mi lascia Gli ebrei Sono qualificati A sentire I messaggi Non sono Erano fede Di questo secolo Dei cani Mi sa che questo qua Non è Gesù Non è di vero Gesù Ovviamente io Scemo Credo che sia lui Assolutamente La forza è potente In tre Se è davvero Una frase del Vangelo Non la vado mai Questa La forza è potente In tre Ma almeno Come l'ha resa qua Sembra proprio che stia Non so Io sono ignorante In questi casi Però Va bene Ok Finito di parlare In pratica Scioccante rivelazione Questo qua Non è Il vero Gesù Intanto mi sono guardato Una bella spada Sono con il martelletto Tutti armati Stavolta Tranne questo C'è una cannetta di bambù E là c'è un panino Oh Ma è Bisogna andare a curarmi Sembra stato un pochino Quel falso Gesù Ti levi Piccione Grazie Ok Dovranno avermi curato Oh Ladro No No Non è la tua spada Mi spiace È mia Oh Lo preso io